e adesso qua devi scendere per forza di lì e dobbiamo scendere per forza nel lavatoio ancora da qua e quella dopo se no che volevi fare tu e la curva dopo non è questa e scendiamo andiamo di lì dai è uguale ormai siamo qua dai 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 state uguale è sporco troppo sporco troppo sporco troppo un cagino di là dito troppo impiastratto di qua andiamo andiamo troppo sporco di qua ce l'ho detto cazzo gerardo ascoltami mica se gutta andiamo andiamo morfodio fermati che cazzo a cazzo questa è mica quella che andava giù eh ma è troppo ce l'ho detto e sporca prendiamo la curva dopo ma arriviamo andiamo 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 al lavatoio andiamo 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 and Grazie a tutti. No, no, adesso arriviamo di là, andiamo, andiamo. Salta fuori, va a piedi, bravo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.